Mando un passeggeri, va bene?
Mantova, stazione di Mantova. Mantova, stazione di Mantova. Mantova, stazione di Mantova. Ah, ok. In pratica siccome siamo noi che amministriamo il tracciato, la composizione, Alla vecchia maniera. c'è la... Non fa inchiodato. Treno diretto proveniente da Milano Centrale ai Bravigo. Treno diretto proveniente da Milano Centrale ai Bravigo sul binario 5. Treno proveniente da Milano Centrale ai Bravigo sul binario 5. Treno diretto proveniente da Milano Centrale ai Bravigo sul binario 5. Treno merci Bravigo sul binario 1. Prestare massima attenzione. Mantova, stazione di Mantova. Mantova, stazione di Mantova. Treno locale Cremona parte dal terzo binario. Secondo me guarda quanto è lungo. guarda quanto guarda lì arriva.
4 di Fondazione Band nelle ore 14:20. Soprattutto Napoli-Foggia lo dice per me, che sto campando. Sasso.